Nane, ma Oh, dove sta andando con quel cartello enorme? vado a festeggiare la vittoria di Trump alle Ma elezioni. almeno ha visto come ha scritto il nome, guardi. Come si pronuncia? Trumpa. E comunque io mi riferisco a un mio cugino Trampoin, emigrato tanti anni fa negli Stati Uniti, che somiglia tutto a me. Ti vuol vederlo? Ti faccio vedere un filmato. Vediamo allora, vediamo. Guarda, guarda. Ma siete uguali. E ti Speriamo avevo almeno detto? che lui sia un po' più sveglio. Ciao, non stammi offendere. Ara che i Veneti in giro per il mondo gli ha sempre fatto un gran successo. I Veneti. Per Capito? esempio, chi? Ce ne citi alcuni, dai. Ma per esempio il Sarto. Il Sarto. Pierre Cardin, che ora chiama Cardin, e dopo che c'è il gommista Michelin, che ora chiama Michelin, e anche Chopin era veneto, si chiamava Chopin. Sì, tra poco era veneto anche Ho Chi Minh. Ma certo, la mamma già era vietnamita, ma il papà già era di Venezia, si chiamava Chimì de Fu Chi Minh, ti Senta, ricordi? guardi, lasciamo perdere, va. Ha seguito le elezioni americane allora? Io ero sicuro che vinceva Trump, perché è un uomo che spruzza simpatia da tutti i No, pori. spruzza, Ciò- vorrà dire sprizza. Cosa c'entra Spritz adesso? Comunque che altra Camola, Camola... Intende Kamala Harris. Sì dai, a Camola è qui che ti usi sua pesca. Qui vuoi fare come le ocche dell'antica Roma sul Campidoglio che salvava a Roma, ma fammi un piacere dai po'. Bortoin, lei sta facendo sfoggio di cultura, mi sorprende. Ma sì, perché Trump la cucinava e adesso il prossimo ringraziamento i magna l'occa rosta. No, Vabbè, più il come non tacchino. detto, guardi, cosa dice del fatto che Biden ha fatto in ritardo il discorso di congratulazioni a Trump? Ma avevo su 3 giorni prima che capisse chi che aveva vinto. E se vecchio, poi quando che parla è spua. Ma È abbia spua pazienza, sempre. cosa vedi. c'entra questo fatto? C'entra, pensa che spua talmente tanto che gli ha fatto i terzi cristalli interni alla macchina. Vabbè, senta, sa almeno come ha festeggiato la vittoria Trump? Sì, e ha fatto una partita a ruba massetto insieme con Putin, Kim Jong-un e Draghi. No, questo non può essere. Anche a massa. Lasciamo perdere. Un'ultima domanda. Ma lei si è mai recato negli Stati Uniti? No, massa grandi, l'origa vara, gli autobus che sono enormi e noi abbiamo i mezzi. Iga a metropolitana che è lunghissima e noi abbiamo a metro, al massimo 1,5 metri. Dopo vara, i beve caffè su una mastea e diventano nervosi quando chi va fuori sulle strade e si spara addosso e dopo che si accia che a mette i simisi, te ne pesti uno, a sana spusa da morire. Vabbè, senta, Nane Bortoin, lei ci ha spiegato l'America proprio in 10 secondi. Speriamo che non ci dichiarino guerra almeno. Ma va. scherzi tu, ciao me cugini, trampoin. Siamo sicuri ragazzi?